Il muro sta per cedere Ti ho preso, ho vinto io Sì, hai vinto, ma contro un alleato Cosa? Bene, ora che hai conosciuto i tuoi amici farai la conoscenza dei tuoi nemici Chi sono quegli esseri? Dei mostri Sono stati creati da Xana Troppo lungo da spiegare Per ora dobbiamo aiutare Elita e Yumi Ehi, freddo! Match the pictures to win Time, Rosa Oh no! Smile! No, run again Scars! Rafiki! Zazu! Timon! No, run again! Timon! Timon! And they say elephants have good memory Kovu! Kovu! Rafiki! Rafiki! And they say elephants have good memory Kovu! Nufasa! Nufasa! No, run again! Nala! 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 And they say elephants have good memory Kovu! Nufasa! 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 Score! Pupa Zazu Zazu I sure am smart Mufasa Mufasa I won